Strategie di vendita. Definire il cliente ideale. Per qualsiasi azienda, dalla startup innovativa al colosso consolidato, la chiave per il successo risiede nella capacità di individuare e servire in modo efficace il proprio cliente ideale. Senza una comprensione profonda di chi si vuole raggiungere e delle sue specifiche esigenze, ogni strategia di business è destinata a fallire. In questo primo capitolo del nostro viaggio all'interno delle strategie di vendita di successo, ci concentreremo sull'importante processo di definizione del target di clientela perfetto per la propria offerta. Attraverso una serie di domande strategiche, impareremo a creare un identikit estremamente dettagliato di questo cliente ideale, comprese caratteristiche demografiche, interessi, bisogni ed obiettivi. Questo profilo sarà la nostra guida nel prendere ogni decisione su prodotti, servizi, comunicazione e piano commerciale. Più riusciremo a entrare nella mente del nostro cliente perfetto, più le nostre strategie risuoneranno con lui, permettendoci di emergere rispetto alla concorrenza. Definire con chiarezza il target prima di qualsiasi altra mossa strategica è un passaggio fondamentale per assicurarci un vantaggio duraturo. Definire le caratteristiche demografiche. Il primo passo per delineare il cliente ideale consiste nel definirne le caratteristiche anagrafiche oggettive, a partire da età, genere, stato civile, titolo di studio, professione. Questi elementi consentono di restringere il campo ad un gruppo demografico distintivo a cui ci rivolgiamo. Ad esempio, potremmo individuare come target uomini di età compresa tra i 30 e i 45 anni, con un'istruzione universitaria, sposati e impiegati in posizioni manageriali. Questo già fornisce coordinate essenziali per identificare dove si trova il nostro cliente e come raggiungerlo. Oppure, sempre per esemplificare, se il nostro prodotto si rivolge a donne sulla trentina, potremmo analizzare nel dettaglio dati come il numero di donne tra i 30 e i 35 anni in città con più di 500.000 abitanti, la loro distribuzione geografica, il livello di istruzione e la composizione media del nucleo familiare. Tuttavia, non dobbiamo fermarci a questi macro dati, ma scendere nel dettaglio. Qual è l'età media precisa del nostro target? Quali sono le facoltà universitarie più comuni per il suo percorso di studi? In quali settori specifici ricopre posizioni manageriali? Più riusciamo ad affinare gli identikit demografici, maggiore sarà la nostra capacità di individuare esattamente dove si concentra il nostro segmento target e parlare direttamente alla sua situazione con le nostre strategie. Indagare abitudini e comportamenti distintivi. Oltre ai dati anagrafici, dobbiamo investigare le abitudini e i comportamenti distintivi del nostro cliente ideale. Cercare di capire dove si informa, quanto tempo passa online, se privilegia la lettura su carta o sullo schermo, con quale frequenza effettua acquisti e quali sono i suoi brand preferiti. Se ad esempio il nostro target sono studenti universitari, dovremmo investigare quante ore al giorno passano su Instagram e TikTok, quali info cercano via Google, se prediligono lo studio individuale o di gruppo, con quale frequenza acquistano libri o materiali didattici online. Questo ci aiuta a delineare un ritratto più completo e reale di come il cliente ideale si muove e quali canali possiamo sfruttare per intercettarlo. Per fare un altro esempio, potremmo scoprire che il nostro cliente ideale passa in media 2 ore al giorno sui social media, principalmente LinkedIn e Facebook, si informa attraverso blog e podcast durante i tragitti casa-ufficio e acquista online almeno 2 a 3 volte a settimana. Con questa conoscenza possiamo pianificare una presenza mirata sui canali che il nostro cliente ideale frequenta abitualmente, veicolare i nostri contenuti dove sappiamo che li consumerà e strutturare un e-commerce user-friendly ottimizzato per i suoi ritmi di acquisto. Esplorare passioni ed interessi. Per comprendere a fondo le motivazioni del cliente ideale dobbiamo esplorare la sfera delle sue passioni e interessi, sia per quanto riguarda argomenti professionali che hobby personali. Ad esempio, potremmo scoprire che il nostro target è appassionato di sport estremi nel tempo libero, oltre ad essere costantemente aggiornato sulle ultime tendenze nel digital marketing. Questi interessi specifici sono indizi preziosi sui suoi desideri più profondi. Per un'azienda di abbigliamento sportivo, sarebbe utile sapere quali sport preferisce il nostro target under 30, quali team o atleti segue, che genere di contenuti condivide sui social, per intercettare trend e preferenze. Conoscere nel dettaglio queste passioni ci consente di capire i suoi bisogni intrinseci, il desiderio di adrenalina e competizione, la spinta all'automiglioramento continuo, la voglia di primeggiare. Possiamo quindi integrarli nella nostra offerta,
ad esempio proponendo corsi di formazione con elementi di gamification o eventi adrenalinici come premio per i dipendenti più performanti. Capire bisogni ed esigenze implicite. Andare oltre la superficie e indagare quali sono i bisogni più urgenti e le sfide continue del nostro cliente ideale è un passaggio cruciale. Ad esempio, potrebbe emergere che uno dei suoi problemi principali è gestire efficacemente il tempo tra vita professionale e familiare. Oppure, potrebbe avvertire la necessità di affermare la propria autorità all'interno dell'azienda per ottenere promozioni. Per un'azienda di servizi di consulenza HR, sarebbe importante capire quali sono le sfide in termini di recruitment, formazione e gestione dei talenti per un headhunter di una multinazionale e offrire servizi mirati di talent acquisition. Capire queste esigenze implicite è fondamentale per creare offerte irresistibili. Nel nostro caso, potremmo proporti corsi di time management con suggerimenti concreti per ottimizzare tempo ed energie, oppure organizzare workshop sulla leadership per sviluppare il suo carisma e influenza ai vertici. Conoscere aspirazioni e traguardi. Infine, dobbiamo interrogarci su quali sono gli obiettivi e le aspirazioni più profonde del nostro cliente ideale. Ad esempio, potrebbe desiderare una promozione per ottenere maggiori responsabilità e guadagni, oppure puntare ad avviare una propria attività imprenditoriale entro i prossimi 3 a 5 anni. Se il nostro target sono middle manager di aziende manifatturiere, dovremmo investigare se aspirano ad assumere posizioni di leadership o puntano ad un avanzamento di carriera verso ruoli più tecnici, per tarare i nostri servizi di coaching in base agli obiettivi. Questi desideri guidano ogni sua decisione di acquisto e di carriera. Se ne siamo consapevoli, possiamo anticiparli, fornendo gli strumenti ideali al momento giusto, ad esempio, organizzando per i manager corsi su come avviare una startup, o servizi di consulenza per prepararli al grande salto imprenditoriale con un solido business plan. Creare un identikit realistico. Ponendoci queste domande multidimensionali e incrociando le risposte, possiamo definire un identikit estremamente dettagliato, realistico e completo del nostro cliente ideale, ben oltre i freddi dati anagrafici. Anziché un generico uomo sulla quarantina, potremmo delineare Mario Rossi, 42 anni, sposato, 2 figli, laureato in economia, senior manager presso una società di consulenza strategica, appassionato di vela e lettura, con l'obiettivo di fare il grande salto imprenditoriale entro 2 anni. Questo profilo sarà il faro che guiderà il lancio e la crescita della nostra impresa, permettendoci di prendere decisioni strategiche perfettamente calibrate sulle esigenze più profonde del nostro cliente e creare soluzioni su misura per lui. Quindi, per meglio comprendere, in altre parole, non un generico manager di mezza età, ma il ritratto completo di Giulio, 35 anni, sposato, 3 figli, MBA alla Bocconi, manager in una società di consulenza, appassionato di triathlon, alla ricerca di strumenti per fare carriera senza trascurare la famiglia. Verificare l'accuratezza dell'identikit. Prima di dare per definitivo il profilo del cliente ideale è importante verificarne l'accuratezza, ad esempio con interviste dirette a potenziali clienti che rispecchiano le caratteristiche individuate, per validare le nostre ipotesi o scoprire nuove sfumature. Ad esempio, intervistando dal vivo 10 manager che corrispondono al profilo tracciato, possiamo validare che elementi come le ambizioni di carriera, gli interessi e le frustrazioni che abbiamo attribuito al nostro cliente ideale, come abbiamo visto nel precedente paragrafo, siano effettivamente realistici e riscontrabili. Solo un identikit davvero tarato sulla realtà del cliente, nei minimi dettagli, può guidarci efficacemente nelle decisioni strategiche. Dobbiamo costantemente chiederci: il Mario che abbiamo delineato esiste davvero o è un personaggio immaginario? I tratti che gli abbiamo attribuito corrispondono alla realtà? Quali altri aspetti emergono parlando direttamente con la persona reale? Questo confronto continuo è vitale. Utilizzare l'identikit come guida costante. Infine, dobbiamo riportare questo identikit in ogni meeting strategico dell'azienda, farlo conoscere a fondo ad ogni reparto, dalla produzione al marketing alle vendite, e usarlo come guida costante in ogni decisione, dalla definizione dell'offerta alla creazione di campagne promozionali fino alla selezione dei canali distributivi. Deve essere esposto bene in vista in ogni stanza per ricordarci in modo visivo ed emotivo che ogni nostra azione deve essere pensata per rispondere ai bisogni specifici di Mario. È la nostra bussola per un business di successo, il punto di partenza obbligato per qualunque strategia vincente.
Definire con estrema chiarezza chi è il nostro cliente ideale attraverso un profilo dettagliato che ne analizza caratteristiche demografiche, interessi, abitudini, bisogni e obiettivi più profondi è un passaggio imprescindibile all'inizio del percorso di qualunque business.